Ma ti piace o è fatto? S'ha inteso poco bene? Ma no, non c'è un collegamento forse Non c'è la punizione? Ah certo, certo la punizione La punizione, oddio Non so se è una punizione per lui o per noi Allora, buongiorno sono Portos Chi sei? Portos Nessuno dei miei moschettieri gioca di conseguenza Che punizione assurda, brutta, guardate, imbarazzante Posso dire una cosa, Malcom, questa è una grande lezione di vita Questa è un grande applauso Un uomo da 500 partiti professionisti Si umilia a questo punto Si rende così brutalmente ridicolo Pole se stesso sul piano Posso dire un'altra cosa? Importante? So io Allora, Special One Allora, io sono andata a Charmy, in Egitto No, come avete visto Hai pianto? Passate No, ho trovato questa ristampa di un testo antichissimo Il metodo Rossini, anche i faraoni piangono Perché dovete sapere Ho altre 300 copie a casa Se volete Porta la passione Perché non ce l'hai mai detto? Scusa, potete portare Me ne vergognavo Come il Dio pianta ha resograto l'Egitto Anche molto bene Andiamo da Udici Rossi, prego Vada, vada Vada Udici Mi sono preparato un kit da professionista Bravo Non si scherza Allora, cominciamo subito Io ho cominciato sabato Con il lievito di tigre Lo conosci? Buono Molto buono Questo tu metti, questo balsamo Qui sotto E cominci a piangere proprio matematico No, avevamo detto di no E infatti porta bene Perché vediamo subito Morata Eh? Ahi? Ahi? Basta Finito sabato Io ho detto Quindi Molto bene, no? Proseguiamo Lo rimettiamo anche il giorno dopo, no? Lo ripetiamo il giorno dopo E quindi ho detto Funziona Vada avanti Quindi il balsamo Bene bene sabato Quello è andato molto bene Quindi allora Io Domenico ho detto Non abbassiamo la guardia Mixtape pianto Con 5 successi Tutti relativi al piangere continuo Vai 50.000 lacrime 50.000 lacrime Nina Zilli salutiamo Ciao Nina Ciao Nina Presto poi Ovviamente ho dovuto mettere un classico Una lacrima sul viso Una lacrima sul viso Vabbè non è che devi cantare a tutti Questa è nei tempi tuoi Non è che le devi Tempi comici Tempi comici Questa è bella Questa Zazzaroni appallava in disco Testo di Puoi dirlo forte Testo di Mogol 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 Mu fa gol Qua c'era Una cosa strana Una cosa strana Vi ricordate quel successo di Marley? No woman no cry? No woman no cry Hai sbagliato il titolo Yes woman Yes cry Poi Attenzione Piange il telefono Domenico a Modugno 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 Non ci credo Non guardiamo la situazione Guardate Ma sta benissimo 59 e mezzo Ne mancano due Ma che vuoi di più? Perché poi 59 e mezzo Ma mancano due giocatori Ragazzi Arrivi a 74 La sera mi sono rivisto Titanic In tedesco Bello Proprio per piangere in tedesco Perché in tedesco In tedesco Si piangere più In tedesco Das Titanic A questo punto Mi rimaneva Lunedì Lunedì Ho detto lunedì Non voglio proprio Avere problemi E quindi Ho fatto Ho tirato fuori una foto Della regina Per pianto Signori A ministra A ricordate A fornero Col solco Col solco E com'è andata? Non è successo niente Ma come niente Ma guarda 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 Ma come niente Qualcosa è successo Qualcosa è successo Fammi vedere Tam tam Ma è successo Due È servito Grazie a la fornero Grazie a ministra Grazie Vedi che la fornero Vedete 71 e mezzo Comunque Me ne vado Manco questo Special one A chi tocca Special one Special one Tieni Post voice Noi ormai ci guardiamo Solamente dietro Vai Ma magari Se lo visse Guarda Dammi un paio Posso essere utile Allora mettiamo Stracoscia Mettiamo Dufris Bremer E Calabria Aramuritona Pasalic Ma non sprecarli E Candreva E davanti Andiamo con Giroux Caprari E Berardi Se la Beto Royal Finisse oggi Ragazzi È molto interessante Cartello 11 Van Eymer Cartello Pagnoncelli Allora Allora Se il campionato Finisse oggi Ci sarebbe Dinamo Corradi Pardense Quarto di finale Special one E Prof Boys Già in semifinale Colpo di coda Con 11 rossi Monta dei cocci Atletico Malcomune E Zazzuolo Che attenderebbe A quel punto La vincitrice Del colpo di coda La vincitrice La vincitrice Ma non È molto interessante Grazie a tutti